Come va, fratello? Mi vuoi un po'? Sono un fantasma! Sono qui e ora sono qui, amico! Sono un'ombra! Sono l'ombra fiammeggiante del drago di fuoco! Sono diventato il loro padre. E loro sono diventati i miei figli. Come tutti i bambini erano attirati dalle distrazioni della cultura popolare. E sapevo che un giorno avrebbero voluto esplorare il mondo in superficie. Sarebbero stati derisi. Avrebbero dovuto imparare a proteggersi sia psicologicamente che fisicamente. Ehi! Volete giocare alla cavallina? Colpita! Colpito! Colpito! Dove stai andando? Non posso giocare da solo! Mi servite tutti! Sei rimasto indietro! Io gioco a spaccatela! E poi ho trovato un modo. Prima ho imparato da solo l'antica arte del ninjitsu. I fratelli seguivano il mio esempio accelerando a una velocità sorprendente. Come va fratello? Ne vuoi un po'? Sono un fantasma! Sono qui e ora sono qui, amico! Sono un'ombra! Sono l'ombra fiammeggiante del drago di fuoco! Il loro dono era anche la loro passione. Vivevano, respiravano e sognavano tutto ciò che era arti marziali. E infine furono pronti. La katana, la più nobile di tutte le lame, è l'arma di un capo. Tutto quello che sono e tutto quello che sono diventati è stato possibile grazie al coraggio che tu hai dimostrato in quella fatidica notte. Forte! Ero solo una bambina. E ci hai donato comunque la libertà quando gli altri ci avrebbero tenuti in gabbia. Aspetta un momento padre. Per tutti questi anni ci hai detto che eravamo stati salvati da un grande spirito guardiano, l'Ogo Sha. Esatto. E lei è la nostra Ogo Sha. Cosa? La mia fidanzata è chiaramente l'Ogo Sha. No! Doveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveveve